Welcome! Ho già il mio zainetto! Let's go! Con la mappa è perfetto! Dora ci guiderà! Con il tuo aiuto più bello sarà! Andiamo! Nuota con Dora, ridi con Dora! E poi Dora, con mia sore! Con Dora, con Dora, Dora! Dora! Con Dora, con Dora, Dora! Dora! Very good! Anche tu con Dora! Hello! I am Dora! E io sono Butch! Giochiamo a palla! Vuoi giocare con noi? Bene! Allunga le braccia e prendi la palla! Ottima presa! Adesso lancia la palla a Butch! Wow! Wow! Che cos'era? Dora! Dora! Eccoti qui! Ale! Un giaguaro! Lei non è un giaguaro qualsiasi! Perché Ale è un giaguaro alle briche! Un Ale che cosa? Un alle briche! Gli alle briche sono delle creature magiche e colorate! E sono molto abili a prendere le palle fatte con gli elastici! Dora, ci serve l'aiuto di una grande esploratrice! Qualunque cosa per gli alle briche! Brava! Lei è la migliore esploratrice! E io sono Butch! Il miglior, miglior amico! Hello, Butch! Sono Ale, protettrice degli alle briche! Ci serve il vostro aiuto! Certo! Puoi contare su di noi! Vi serve il nostro aiuto! Dai, Dora! Andiamo! Cosa dobbiamo fare? Dove dobbiamo andare? Vi accompagno io! Salite! Andiamo! Let's go! Ad aiutare gli alle briche! Roar! Mi piace la foresta pluviale! Un minuto prima stai giocando! E un minuto dopo si ingroppa un alle briche! Andiamo all'albero alle briche! Cosa? C'è anche un albero alle briche? Yes! È l'albero speciale da cui provengono tutti gli alle briche! È bello! Magico! Rinsecchito! Siamo sicuri che sia l'albero giusto! C'è Dora! Bene, l'hai trovata, grande! Lei potrà aiutarci? Hello, alle briche! Cos'è successo all'albero, Ale? La magica acqua arcobaleno ha smesso di fluire! Ed è dall'acqua che l'albero prende la sua magia! E se l'albero perde la sua magia, la perdiamo anche noi! Ecco perché abbiamo bisogno che torni! Noi la troveremo! Chiamiamo Mappa! Di Mappa! Mappa! I'm the map! Cosa dobbiamo trovare? L'acqua arcobaleno! Cosa dobbiamo trovare? L'acqua arcobaleno! Where will it be? Devo, devo, devo saperlo! Where will it be? Devo aiutare Dora! Where will it be? Stiamo cercando l'acqua arcobaleno! L'acqua del giardino non è colorata! L'acqua della vasca non c'entra nulla con la nostra acqua arcobaleno! Ah! Guarda! È qui! È nella grotta di cristallo! Di Adora che l'acqua arcobaleno è nella grotta di cristallo! Dov'è l'acqua arcobaleno? Nella grotta di cristallo! Andiamo a prenderla! E così salveremo gli alebriche! Salite! La mia magia si sta esaurendo, quindi devi aiutarmi a correre veloce! Aiutiamo Ale a correre super veloce! Be faster! Go! Faster! Go! Ancora! Faster! Go! Roar! Vai, Toria, vai! We wish you could die! Alle, alle, alle briche! Alle, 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 alle... Alle briche! Let's go! Vieni nella foresta! Verso la grotta di cristallo! Con la nostra amica, Alebriche! Tra gli alberi corriamo! Insieme esploriamo! E gli alebriche si salveranno, sì! È molto speciale! Alle, alle, alle briche! Alla bisogna! We search for the crystal cave! La troverai! Vieni insieme, Dora! Ci guiderà! Troveremo l'acqua, arcobare! Alle, alle briche! Alle, alle briche! Oh, Luke! Ecco la grotta di cristallo! È dall'altra parte del ponte! Cosa stiamo aspettando? Niente può fermarci adesso! Scusate, come non detto! Boots! Niente paura! Ce la faccio da solo! Ghiri, ghiri, ghiri! Ghiri, ghiri, ghiri! Ghiri, ghiri! Oh, oh! Sono i pescighiri! Perché si chiamano? Ghiri, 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 ghiri! Oh, ho capito! Non ce la faccio! Ci sono troppi pescighiri! Ghiri, ghiri, ghiri! Dobbiamo aiutare Boots! Ale, hai abbastanza magia per volare! Solo se mi aiuti anche tu! Aiutiamo Ale a volare! Di Fly! Fly! Cosa? Tu hai le ali! Fantastico! Woohoo! Grazie, Ale! You're welcome, friends! La grotta è in bloccata! Dobbiamo trovare il modo per entrare! It doesn't open! Ale! Col tuo ruggito superpotente puoi aprire un varco! È vero! Wow! Sì, funziona! Forza! Ruggiamo insieme ad Ale! Più forte! La grotta si è aperta! Grazie dell'aiuto! E ora andiamo a cercare l'acqua arcobaleno! Arcobaleno! Wow! It's wonderful! How strange! Io non vedo l'acqua arcobaleno! Sono sicura che troveremo un indizio! Chissà, forse è dietro a quest'albero di cristallo! Boots! L'albero di cristallo è l'indizio che cercavamo! Guarda, assomiglia molto al vostro albero, Ale! Look! Qui manca un pezzo! Se troviamo il pezzo mancante... L'acqua arcobaleno tornerà a scorrere! Qual è la forma che manca? Sì! È Star! Una stella! Quindi dobbiamo trovare un cristallo a forma di stella! Tu lo vedi? Sì! Eccolo! Oh oh! Sembra la risata di Swiper! Rubato! Il cristallo! Ci sono! Ruggiamo insieme ad Ale! Il cristallo viene verso di te! Prendilo! Prendilo! Very good! Ora lancialo a noi! Ce l'ho in faccia! Ora pensiamo a far tornare l'acqua arcobalena! L'acqua arcobalena! Guarda, sta uscendo dalla grotta di cristallo! Ale, stai assorbendo la magia! All'albero alle briche! In groppa! Di fly! Fly! Let's go! Let's go! L'acqua arcobalena! L'acqua arcobalena ha aiutato l'albero! It's beautiful! Thank you, Dora! Ora che abbiamo fatto tornare l'acqua arcobalena, l'albero è di nuovo magico! E lo diventiamo anche noi! Guardate! Dei piccoli alle briche! How incredible! La magia è tornata! Hello, piccoli alle briche! How beautiful! Oh, come sono carini! Grazie per aver trovato l'acqua arcobaleno e aver salvato l'albero alle briche! E non ce l'avremmo mai fatta senza il tuo aiuto! It's awesome! È fatta, è fatta, sì! È fatta, è fatta, è fatta, è fatta, sì! È fatta! Abbiamo salvato l'albero! This was my favorite part! È bastato un fly! Per aiutare a lavorare! Questa è stata la mia parte preferita! Qual è stata la tua parte preferita? Oh, very good! We did it together! Ci stiamo io, cibi, cibi! Hurra! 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 He, he, he! Uno! Due! Tre! Ritmo! C'è un nuovo panno, muovi le mani e conta fino a tre Se te lo insegno tu potrai ballare insieme a me Uno! Due! Tre! Ritmo! It's awesome! Hai ballato benissimo! Dora! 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 Ciao, buzze! Guarda qui! Ci è arrivato un invito a una festa! Dai, apriamolo, apriamolo! Chi ha invitato alla grande festa danzante al parco giochi? Chi? Voi! Quando? Adesso! Wow! Ci sarà da divertirsi perché ci scateneremo con il rhythm della foresta pluviale! Il rhythm della foresta pluviale cos'è? È il nuovissimo ballo che va tanto di moda nella foresta pluviale! Uno! Due! Tre! Ritmo! Capito! Stai a guardare! Uno! Due! Tre! Cospita! A vederlo sembrava più facile! Ti insegnerò io il ballo, un passo alla volta! Ma la festa di Isa è fra poco! Oh, don't worry! Lo imparerai strada facendo! Davvero? Quando arriverai a destinazione, sarai il miglior ballerino della foresta pluviale! Allora mettiamoci subito in viaggio! Chiediamo alla mappa come si arriva alla festa di Isa! Di mappa! I am the map! Dove dobbiamo andare? Alla festa da ballo di Isa? Uh, hai chiesto alla mappa giusta! Perché io adoro ballare il rhythm della foresta pluviale! E insegneremo a Boots a ballare mentre andiamo verso il fiume rhythm! Quindi Di e Dora che devono andare al fiume rhythm! Dove dobbiamo andare? Al fiume rhythm? Va bene! Ehi Boots, ora tocca a te! E se ti impegnerai so che ci riuscirai! Impara piano piano e poi ci divertiamo! Un passo e poi un altro passo e vai! Non devi preoccuparti anche se non sai tutto! Io credo in te! Imparerai, tu ce la farai! Un passo e poi! Un altro passo e vai! E poi! E poi, vai! E poi, vai! Un passo e vai! E poi, vai! E poi, vai! Un altro... Un altro passo e vai! Ehi, Dora, guarda! Siamo arrivati al fiume Ridon! Leggiù c'è il parco giochi! E questa è la barca che ci porterà dall'altra parte del fiume! Forza, amica barca! Noi siamo pronti! Andiamo! È troppo lontana! Come facciamo a salire? Ecco, potremmo salirci se il livello dell'acqua fosse più alto! Sì, però dove troviamo l'acqua necessaria? Chiediamo a quella nuvola! Hello! Non è che magari potresti aiutarci a... Scusate, in questi giorni soffro di tuonite! Stavi dicendo? Dicevo, non è che magari... Ha detto! Ci sono troppi tuoni, Dora! È troppo vento! Torna indietro! No, per di qua! E di qua! No, per di qua! Dora, mi sa che non torna più indietro! La faremo tornare noi, Butch! Cattureremo la nuvola e la riporteremo al fiume! Forse nello zainetto c'è qualcosa che possiamo usare per rafferrarla! Di... zainetto! Zainetto! Back, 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 back! Ti copro le spalle! Hello! Dora ha bisogno di qualcosa per catturare la nuvola! Vediamo cos'ho! Palle da bowling, corde e due paperelli! Cosa può usare per prendere la nuvola? Sì, le corde! It's wonderful! Thank you, backpack! Ti copro le spalle! Miam, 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 miam! It's delicious! Perfetto! Ora sappiamo come bloccare la nuvola! Nuvola! Prendiamola! Ho detto! Prendiamo la nuvola! Contiamo fino a tre! Uno... Faccio io! Come... non... detto! Dai, proviamo di nuovo! Un passo alla volta! Solleva il lasso sopra la testa! Fai roteare, roteare, roteare! Conto fino a tre... E lanciamo! Uno... Due... Tre... Lasso! Oh, grazie! Evviva! Missione compiuta! E hai anche imparato la prima mossa del ballo! Davvero? Oh, hai ragione! Scusa, nuvola! Non è che magari potresti... Oh, niente! Non riesce a sentirti! Che cosa hai detto? Hmm... Si non può sentirci... Le faremo capire quel che vogliamo con i gesti! Fai il gesto della pioggia con le mani in questo modo! Oh, volete che faccia piovere? D'accordo! Oh! Fatto! Thank you very much, nuvola! You're welcome! Hai avuto un'attima idea! Ci è bastato fare... Vrrr, vrrr, vrrr... Perché la nuvola capisse che doveva far piovere! È stato troppo forte! Sì, e l'altra cosa forte è che hai imparato la seconda mossa! Non ci credo... Sì, è vero! I giubbotti! Così saremo al sicuro! Ora mi manca solamente l'ultima mossa! Spero di impararla prima di arrivare alla festa! Sono certa che ce la farai! Ti va di prendere il volante? Cosa? Altro che... Oh no! Ci sono i pesci masticoni! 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 Aiutami a schivarli! Atterra bene il volante e gira! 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 Oh... Adesso dobbiamo superare quelle rocce! Quelle non sono rocce! Sono... Dei coccodrilli! Non ci provate nemmeno, Crocodiles! Gira il volante! Gira! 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 Un momento! Quelli sono i coccodrilli e i pesci masticoni insieme! Gira! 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 Siamo arrivati dall'altra parte! Hai guidato benissimo! Yuhu! E soprattutto schivato a tutti gli ostacoli! Zum, zum, zum! Oh, Boots! Hai imparato anche la terza mossa! Oh, tu dici! È vero! Le ho imparate tutte! È giusto in tempo, Boots! Forza! Andiamo alla festa! D'ora, Boots! Siete arrivati in tempo! Balliamo il ridon della foresta fluviale! Uno! Due! Tre! Andiamo, Boots! Che c'è? Io non sono ancora pronto! Ormai conosci tutte le mosse! Sì, ma non so come metterle insieme! È sufficiente che tu le faccia una dopo l'altra! Uno! Cattura la nuvola! Due! Fai piovere! Tre! Gira il volante! L'ho messo in fila nell'ordine corretto! Ho imparato il ballo! Ho imparato il ballo! Oh, Boots! Sapevo che ce l'avresti fatta! Uno! Cattura la nuvola! Due! Fai piovere! Tre! Gira il volante! Riva! In piedi dai! Sul ritmo vai! Go! Go! Turn it on! Balla! Eia, eia! Rhythm! Prova! Eia, eia! Rhythm! Let's go! Eia, eia! Rhythm! Segui la foresta che ci fa ballare! Segui il ritmo, non puoi rinunciare! Uno! Uno! Tre! Rhythm! Woohoo! Grazie per avermi aiutato a imparare il ballo d'ora! You're welcome, Boots! E dobbiamo ringraziare anche te per averci aiutato! Uno! Due! Tre! Rhythm! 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 E dobbiamo ringraziare anche te per avermi aiutato! Mano ha iso nel suo giardino fiorito. Ma dov'è, Butch? Ta-da! Eccomi qui! Non indovinerete mai cosa ha trovato Tico! I found it! I found it! The magic knot! La ghianda magica! Ah, ghiandos magicus! Se esprimi un desiderio tenendola in mano, si trasforma nel tuo cibo preferito. Il mio cibo preferito sono le empanadas. Io chiederei la banana più grande del mondo! Donut! Pizza! Io invece l'avocado toast con due gocce di limone e un pizzico di sale volcanico. I gusti sono gusti. E tu cosa chiederesti? Anche quello è molto buono. Oh, ma c'è solo una ghianda! È vero, ce n'è solo una adesso. Se invece la piantiamo, ci saranno abbastanza ghiande per tutti. Yes, yes, yes! Let's plant it! Sì! Sembra la risata di Swiper! Swiper, non! Eh no, troppo tardi! Adesso non la troverete mai più! Oh, no! Mai not! Oh, please, don't worry, Tico! Dobbiamo assolutamente recuperare quella ghianda! Poi la pianteremo e ne avremo per tutti! Ma dove sarà finita? Chiediamo alla mappa dove dobbiamo andare a cercarla! Di mappa! Di mappa! Di mappa! Cosa dovete trovare? La ghianda magica! Ora verifico! Come puoi vedere, la ghianda è su una pietra scivolosa nella foresta del trappinganno! Oh, oh! Quante trappole! E inganni! È anche difficile da dire! Prova tu! Di... Foresta del trappinganno! Di adoro di cercare nella foresta del trappinganno! Dov'è la ghianda? La foresta del trappinganno! Oh, oh! La foresta del trappinganno! Un nome che sa di inganno! È di trappola! Ma come recuperiamo la ghianda? Le situazioni difficili! si superano lavorando in squadra! All together! Allunga la mano! Di... All together! All together! Begne e forte e poi è un amico per noi Tito è molto, molto small ma sulla strada ci aiuterà Ma c'è Butchè va veloce e si muove sempre fast Issa, sei musica! Io vi aiuterò Così! D'ora so che ci guiderà All, all together! Insieme proviamo! All, all together! Insieme ci riuscirai! All, all together! Insieme proviamo! All, all together! Insieme è meglio sì! C'è una porta Sono la porta canterina e tu dovrai imitare quello che io canterò Prova a cantare con me Let's sing! Per passare uno di noi deve cantare le sue canzoni Posso farlo io Sei scivolose, Serpy Dai, canta con me! Sei scivolose, Serpy Complimenti! Brava! Mille bolleciole Cantà ancora con me! Mille bolleciole Complimenti! Very good! Ne rimane solo una da cantare Quante pipistralli troverai se nello zaino guarderai? Ce la puoi fare, Isa! Quante pipistralli troverai se nello zaino guarderai? Complimenti! Evviva! Evviva! Tu sei una star È fatta! Ora vai! Ora siamo più vicini alla ghianda magica Look! A cave! Oh! È buio pesto, Boots! Ehi, Bunny! Io sono qui! Quella è una pila di pietri! Ops! Ciao, pila di pietri! I beg your pardon! Qui non si vede niente! Forse nel mio zainetto troveremo qualcosa per vedere al buio di zainetto! Zainetto! Back, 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 back! Ti copro le spalle! Ora tocca a me splendere! E a questo proposito ci serve qualcosa per illuminare la grotta Controlliamo Una tromba? Una tromba può aiutarci a vedere al buio? No, backpack! D'accordo Proviamo di nuovo Ho una torcia un secchiello e un sandwich Cosa si può usare per vedere al buio? Sì! La torcia! Che idea splendente! Thank you, backpack! Ti copro le spalle! Salta, coniglietto! Ehi! La gioccia è l'uscita! Aspetta! Queste corde potrebbero nascondere una trappola! Wow! Per caso non c'è un pulsante da premere in maniera da far sparire le corde? Io non credo che qui ci sia un pulsante magico che faccia scomparire le... Oh! Come non detto? Qualcuno deve superare le corde senza toccarle Qualcuno che sia piccolo e coraggioso Who is small and brave? It's me! Cospita! Che agilità! Io non ci riuscirei! Com'è veloce! Pico! To the magic knot! Alla ghianda magica! Facciamo attenzione! Questo è un percorso pieno di insidie! A me non sembra tanto pericoloso! Aiuto! Benny è caduto in una trappola! Ti tiriamo giù noi! Questo è compito mio! Sto arrivando, amico! Grazie, Boots! Tu sai arrampicarti molto bene! Adesso sei libero! E io sto già pregustando la banana gigante! Alla ghianda magica! Ora dobbiamo affrontare un labirinto complicatissimo! Per superarlo ci metteremo una vita! Come facciamo ad attraversarlo? Come facciamo? Ci penso io! Wow! Lo sta letteralmente attraversando! Ottimo lavoro, Benny! Sei stato formidabile! La ghianda! Bene! Ma è sul naso del coccodrillo! No! Questa non ci voleva! All together! Insieme riusciremo a prenderla! Bravissimo! Tico non vedi dove sta andando! E il coccodrillo vuole riprenderci la ghianda! Ora tocca a te aiutarci! Tico deve saltare sopra il coccodrillo! Di jump! Jump! Ha funzionato! Ancora! Jump! Jump! Di nuovo! Jump! Bravo Tico! Yes! I did it! Thanks! Grazie per averlo aiutato col coccodrillo! Ora piantiamo la ghianda! E questo è il posto perfetto! Magic Nut Sta crescendo! Di Magic Nut! Magic Nut! Magic Nut! Magic Nut! Nuts per everyone! Ghiande per tutti! Ora ognuno dica il suo cibo preferito! Empanada! Pizza! Donut! Banana gigante! Avocado toast! Adesso ognuno esprima il desiderio! Buono! Grazie per averci aiutati a recuperare la ghianda! E anche a piantare l'albero magico! It's awesome! It's awesome! It's awesome! E passa Fish! E passa proteins We will do it together We'll take you to Grazie a tutti. Buona! Hello! I'm Dora! Stiamo preparando una tres lecce per la gramma di Benny. Sì! Oggi è il giorno della torta speciale. La festeggiamo tutti gli anni. E per la premissima volta, la torta l'ho fatta io! Usando la ricetta speciale della mia famiglia. Allora è pronta! È pronta la torta! Quasi! Ops! Che buona la glassa! Questa torta ha un aspetto molto invitante. Sì, ed è gigantesca! Vuoi dirlo forte? Ma pensavo di farla diventare ancora più gigantesca! Dora, tu cosa ne pensi? Io penso che così sia perfetta. Assaggiamola! Fermo! Nessuno può toccarla finché non arriva gramma. Oh, non vedo l'ora che arrivi qui! Allarme mappa! Allarme mappa! Listen! L'allarme mappa è... Il ponte vicino alla casa di Gramma è bloccato. Quindi Gramma non può venire qui da noi. Oh, no! Ma è il giorno della torta speciale! Io volevo stare con Gramma! Anch'io! Stai tranquillo. Ti assicuro che vedrai la tua Gramma. Davvero? Yes! Se Gramma non può andare alla torta, porteremo la torta a Gramma! Come? Appunto, il ponte è bloccato. La mappa ci indicherà un'altra strada. Di mappa! Mappa! Ah, and the map! Il ponte è bloccato. Dobbiamo trovare un'altra strada per andare dalla Gramma di Benny. Ricalcolo! L'unica possibilità è superare le montagne e anche i laghi. Quindi D'Adora che deve superare le montagne e anche i laghi. Allora, dove dobbiamo andare? Dobbiamo superare le montagne e i laghi. D'accordo, andiamo da Gramma! Da Gramma! Da Gramma! Da Gramma! Sì! Cosa portiamo? Tres le cis! We bring it from Grandma! È speciale! Superando le montagne, superando i laghi. Andiamo da Gramma! Non possiamo fermarci! Ora, due, tre, slece! Andiamo! Tres le cis da Gramma! Ma se c'ha le Tres le cis! Guarda, Dora! Ecco la foresta delle ghiandi! E laggiù c'è Tico! Hello, friends! What a nice Tres lecces! No, no, Tico! Devi aspettare! Yes! It's for Benny's grandma! È per il giorno della torta speciale! It's a special day! Let's go! Fast! Oh-oh! Si è alzato un forte vento! Oh! Nuts! Le ghiande finiranno per rovinare la torta! Non posso guardare! Out! Ottima battuta, Tico! What a hit! Molto bene, Tico! Ce ne sono tantissime! È pazzesco! I need help! Dobbiamo aiutare Tico! Quando vedi le ghiande, devi dire nuts! Eccole che arrivano! Di nuts! Nuts! Ancora! Nuts! Ne arrivano altri! Nuts! Home run! Pico! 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 Evviva! C'è mancato davvero poco! Per fortuna la torta è salva! Oh-oh! Non ancora! It's raining! Piove! La mia torta non si può bagnare! A Gremma non piacciono le torte umide! Io la mangerei lo stesso! Me too! Forse nel mio zainetto c'è qualcosa per mantenere la torta asciutta! Di zainetto! Gremma non si può bagnare la torta asciutta! Gremma non si può bagnare la torta asciutta! Gremma non si può bagnare la torta asciutta! Ti copro le spalle! Vediamo cosa trovo! Un ombrello? Un salvagente? Una paperella di gomma? Quali di questi oggetti può mantenere asciutta la torta? Esatto! Perfetto! Thank you, backpack! Ti copro le spalle! Gnom, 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 gnom! It's delicious! Superando le montagne Superando i laghi Andiamo da Gremma Non possiamo fermarci Andiamo! 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 1 Guardate! Non piove più! Luke, siamo quasi arrivati a casa di Grandma Nessuno può più fermarci ora La torta! Oh, accidenti! Dove mi arrivano? Ho fatto questa ghiante! Ticco! Nora, dobbiamo riprendere la nostra torta! Ci penso io! Il pappagallo rischia di far spezzare il ramo! Sciò, pappagallo, sciò! Sciò, pappagallo, sciò! Ehi, non copiarmi, sai? Ehi, non copiarmi, sai? Il pappagallo copione ripete tutto quello che dico io! Il pappagallo copione ripete tutto quello che dico io! Dora, aiutami! Dora, aiutami! Ma certo! Se fingiamo di muovere le ali, il pappagallo farà lo stesso e volerà via! Muovi le ali insieme a me! Vola, vola, vola! It's flying! Sta volando! Non ti fermare! Vola, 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 vola! Ha funzionato! Ottimo lavoro! Grazie dell'aiuto! Hai salvato la torta di Grandma appena in tempo! Abbraccio! Stavo per cadere! Coraggio! Ora portiamo la torta da Grandma! Sì! Mangia! Cosa portiamo? Tres leces! We bring you from Grandma! È speciale! Superando le montagne! Superando i laghi! Andiamo da Grandma! Non possiamo fermarci! Con noi tre leces! Andiamo! Tres leces! Da! Re! A! Se! Cia! Le! Tres leces! Oh oh! Il vento soffia sempre più forte! A Grandma non piacciono per niente! Le torne troppo traballanti! Tu puoi farcela, Benny! Sei molto più forte del vento! D'accordo, Dora! Reggi la torta! Mi proteggo io! Per Grandma! Per il giorno della torta speciale! A special day! Ce l'hai fatta, Benny! Well done! Yahoo! Finalmente siamo a casa di Grandma! Hello! Oh, Benny! Sei venuto a trovarmi! Oh, come sono felice di vederti! E nel giorno della torta speciale! Se solo avessimo... Una torta! Una tres leces! Oh! How delicious! Mangiamo! Oh sì! Abbiamo una fetta anche per te! È ora di gustare insieme la torta! Di... Enjoy your meal! Enjoy your meal! E ora mangiamo! Sì! E' buonissima, Benny! How tasty! Grazie, my friends! Thank you, Dora! Tu hai reso il giorno della torta! Super speciale! You're welcome, Benny! Ma non ci saremmo mai riusciti senza il tuo aiuto! It's awesome! El pata, el pata, sì! El pata, el pata, el pata, el pata, sì! El pata, sì! Abbiamo detto show al pappagallo! My favorite part! Enjoy! Io mi buon appetito! Questa è la mia parte preferita! Qual è stata la tua parte preferita? Oh! Wonderful! Baby, it's a heaven! Amore, you see me! Sì! Vai, Benny! Vai, Grandma! Vai, Benny! Vai, Grandma! Vai, torta! E' la mia parte preferita! Mr. Banana! Ma buongiorno, Mr. Banana! Ci racconti una bargelletta? Sì! Qual è il ballo preferito delle scimmie? L'orango-tango! Aiutaci, Dora! Help us! Che succede? I nostri strumenti sono spariti! Oh, no! Ve li ha forse rubati i swiper? No! È successo di peggio! Eravamo in ritardo, così abbiamo tagliato per la foresta della musica! Quando abbiamo sentito un rumore forte e spaventoso! Era un weasel! È un wasel! È un woo! Abbiamo sentito un weasel, wasel, woo! Avete sentito un weasel, wasel, woo? Siamo scappati dalla foresta e abbiamo lasciato gli strumenti! Mi manca la mia fisarmonica! A me mancano i miei piatti! E a me manca la mia tromba! E ora li abbiamo persi per sempre! Forever! It's ok, tranquilli! Mi rendo conto che avete paura del weasel, wasel, woo! Yes! Tantissimo! Ma dobbiamo recuperare i vostri strumenti! Quindi ci accompagni nella foresta della musica? Certo! Bene! Se c'è qualcuno che può aiutarci, sei tu! Thank you very much, Dora! You're welcome! E adesso andiamo a cercare i vostri strumenti! Let's go! Troveremo un weasel, wasel, wasel, woo! Troveremo un weasel, wasel, wasel, woo! Oh, la montagna altissima! La foresta della musica è dall'altra parte! Ma non riusciremo a salire fin lassù! È troppo alta! Super tall! Oh, che croce! È alta almeno il doppio di me! Guardate! Sta arrivando Benny! Può portarci lui dall'altra parte della montagna! Muove il braccio e dì... Benny! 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 Benny? Ma sono io! Ciao, amici! Wow! Che bella! Perché battevi le mani? Vi faccio vedere! Ora la mia mongolfiera funziona così! Se batto le mani velocemente, la mongolfiera inizia a salire! Wee! E se le batto lentamente, la mongolfiera invece va giù! Wow! Incredible! Wow! Che forte! Che forte! Benny! Ci puoi portare alla foresta della musica dietro la montagna altissima? La foresta della musica? È proprio da lì che arrivo! Ho sentito uno strano suono, un... Weasel, wasel, woo! Mi sono spaventato e sono scappato via! Wow! In questa foresta tutti stanno scappando dal weasel, wasel, woo! Un motivo in più per scoprire il responsabile e fermarlo! Ci dai una mano, Benny? Ah, certo! Weasel, wasel, woo! Stiamo arrivando! Perfect! Let's go! Andiamo! Adesso battiamo veloci le mani per far salire la mongolfiera! Sei pronto? Clap, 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 clap! Ottimo lavoro! Oh, oh! Stiamo volando troppo bassi! Non supereremo la cima! Ci schianteremo! Dobbiamo battere ancora le mani per superare la montagna altissima! Il più veloce possibile! Più veloci! Più veloci! Oh, very good! Siamo stati davvero bravi a battere le mani! Thank you, Benny! Questo è il momento in cui ci mettiamo sempre a suonare! Quanto mi manca la mia bella fisarmonica! Andiamo a prendere i vostri strumenti e fermiamo il weasel, wasel, woo! Alla foresta della musica! Per raggiungere la foresta bisogna superare il ponte del vecchio troll! Ci siamo quasi, Little Friends! Tra poco riavrete i vostri strumenti musicali! Ma è il ponte! Vecchio troll, che è successo? Ve lo dico io che è successo! Ecco che cos'è successo! Prima fa weasel, poi wasel e poi... Woo! Esatto! Già brontolo di mio, figuratevi adesso! Ho deciso di smontare il ponte e di spostarlo in un luogo più silenzioso! Ma noi lo dobbiamo attraversare! Sì! Dobbiamo arrivare alla foresta della musica, scoprire chi fa quel suono e fare in modo che la smetta! Fare in modo che la smetta? Beh, sarebbe trollifico! Facciamo così! Vi farò passare sul ponte se risponderete a uno dei miei indovinelli! D'accordo! Ci aiuti a risolvere l'indovinello del vecchio troll! Thank you very much! Per rispondere a questo indovinello, devi dirmi cos'è che fa questo suono? È una polpetta di carne? Oppure è una chitarra? It's not difficult! La chitarra! Esatto! Ecco, potete salire sul ponte! Molto presto riavrai la tua tromba, mio piccolo amico! Siete stati bravi con l'indovinello! Adesso andiamo a scoprire chi è che fa quello strano suono! E a fermare quel weasel, wasolo o come si chiama! Volevo dire... Andiamo! Alla foresta della musica! Troverete il weasel, wasolo, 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 wasolo! Troverete il weasel, wasolo, wasolo, wasolo! Ehi, testa trio! E vai! Sì! Forte! La foresta della musica è davvero molto musicale! Ho sentito un weasel! Io un wasolo! E io un uo! Ed è sempre più forte! Vuol dire che i vostri strumenti sono più vicini, Little Friends! Ma come facciamo a salire fin lassù? È troppo alto! Noi siamo piccolini! Guarda! Più ballo sui bonghi, più questi si sollevano! Basta ballarci sopra! Sì! Dobbiamo semplicemente ballare sui bonghi e arriveremo lassù! Dai, balla con noi! Vigiamo in sul bongo, vigiamo in sul bongo, vigiamo in sul bongo! Dance, dance, balla sui bongo, andiamo in andadai! Dance, dance, balla sui bongo, andiamo in andadai! Paramo noi e poi, segui il ritmo dentro di! Dance, dance, dance! Vai sempre più sui! Yuhuuu! Incredible! Yay, fiesta trio! Il Weasel-Wazel-Woo! Look! Il Weasel-Wazel-Woo viene da quei cespugli! Ci sono sopra dei casò! Penso di sapere chi è che produce questo suono! Sicura che sia una buona idea, Dora? Fa un rumore pazzesco! Non posso guardare! State calmi! Il Weasel-Wazel-Woo non è altri... Il grande pollo rosso! Il grande pollo rosso! Il grande pollo rosso che russando fa parecci spogli! Il Weasel-Wazel-Woo! Sto facendo un concerto russando! Non posso credere che un pollo che russa ci abbia fatto paura! Guardate cosa ho trovato! I nostri strumenti! Brava, Dora! La mia tromba! I miei piatti! La mia fisarmonica! Thank you! Oh, ma che bella sorpresa! Che cosa ci fate tutti qui? Siamo venuti a scoprire la causa di un rumore spaventoso che sentivamo! Un rumore spaventoso? Finalmente abbiamo svelato il mistero! Non ce l'avremmo fatta senza di te! It's awesome! Abbiamo trovato il Weasel-Wazel-Woo! La mia parte preferita! Collando! Sui bombi senza lì di su! It was our favorite part! Qual è stata la tua parte preferita? It's awesome! We did it together to come or you sing it's pretty perfect! Che c'è